Signore e signore scusate un attimo d'attenzione, prima di lasciarvi al video vorrei salutare Giacomo Carogna che ci scrive Quanto piangi, sento solo la mentele, congratulazioni in questo canale sei stato il primo a vincere il primo del mongolino d'oro Congratulazioni, un bello applauso signore, un bello applauso E niente, alla fine avete vinto voi, eh, 30 like nello scorso video per usare la classe assalto E' un figlio di puttana, va, sdraiato lì con l'MP40 mi ha appena ucciso Sto figlio di puttana, vai vai che lo becco, minchia, PCK45, prima kill signori, eh Eh minchione, ma dai, ma è da nabi quest'arma No, dovevo caricare, dai, ero convinto di avere infinità di colpi Ovviamente ho dovuto scegliere anche una modalità per depensanti, siamo con un'arma per depensanti dove cazzo vuoi giocare Cioè non è che c'è molto da ragionare qua Tuglio Imperator, ma vai a fare in... Che arma per nabbi, cioè l'ho ucciso con una facilità assurda Aspetta, quello... Eh oh, si gioca così con queste armi, non rompete il cazzo Che datar di arma Veramente il... Avete il... Avrò dovuto censurare perché non si può dire Strano che nessun cecchino mi abbia beccato, bello Oh, è qui... Ah, è morto, vabbè era comunque qui, eh, non è che ti salvi E questo... Coglione, minchia, che arma per nabbi Aspetta, aspetta, c'è un altro qua Minchia, raga MG34 livello 1, avete visto signori? Mai usata, madonna ragazzi, questo gioco c'era quasi un anno, praticamente E questi? Ah, guarda, guarda Qui tutti appostati come delle bestie di Ocar, guarda Adesso trovo un po' siccino anche per me Uh, spero, ho preso qualcuno lì in mezzo E mori! E che cazzo, è morto signore Oddio, quanta gente c'è lì Che datar di arma Ho preso Martin McFly Minchia, non moriva questo, signori di Gesù Cristo Non moriva Eh, ma non lo beckerò mai, raga C'ha pure ragione Però lo anniento così, va bene Stavo per dire... non mi ricordo più Non mi sembra una mappa adatta per usare quest'arma, ragazzi Però noi comunque ci proviamo Se no sto gameplay non lo finiamo più Figlio di put... vai, vai, torna indietro, bello Sì, figlio di puttana Pure lui però è un coglione, raga Aspetta, aspetta però Mi ha visto quello sulla torretta, non quello che guidava Non sapeva avessi piazzato due mine Vabbè, bravo figlio di puttana Mi son fatto una bella doppia E questo qua? Signori, lui resiste a tre colpi di python Mi raccomando, eh Nei commenti, hashtag Io resisto a tre colpi di python Perché sono un maledetto figlio di puttana Ho capito che stanno prendendo B Ma da dove? Io mo' vado a pushare col python Io non so... E mi faccio una bella doppia Zitto, zitto Eh, guarda Ryan, madre Sei nato nel 98 Eccolo Ah, ecco perché... Sapete ragazzi perché non è morto Perché aveva la skin quella dove devi usare i soldi reali Influisce Non ci scherzate su ste cose perché Dice sa il fatto suo, eh Vediamo come cazzo è sto Bren Tanto sono tutte armi per testi di cazzo Cioè per... È la mia opinione Non è che tu puoi venermi a dire Non è così Sto cazzo, non è così La mia opinione Sguisciamo come delle bestie di Ocaro Non ci vede nessuno No raga, c'è un cecchino che ma... Bello È questo? No! No! Quanti colpi resiste sto b... No raga! C'è raga, ascoltate, ascoltate Gli ho sparato con il Bren Un colpo di python E non è morto? Avrà usato il kit medico sicuramente Ma non puoi recuperare tutta quella vita così subito A meno che non apri il culo E vendi la madre Come questo figlio di... Magari è lì dietro Sì, infatti l'ho preso Occhio, bombe! Eh, non lo poteva sapere MP40 L'ha rianimato pure Robmi 79 79 Non ti dico che cosa sono, guarda Madonna mia Quante volte mi hanno ammazzato con sta granata Occhio, occhio Ci stanno sfrattando qua mi sa eh Adesso noi da bravi ragazzi Sdraiati Aspettiamo che la gente entri Dai, per una volta che campero io Mandami qualche nemico, no? Ce n'è uno qua fuori raga Però c'ho anche il carro là davanti Ecco, madò che schifo Ragazzi mi sto a fa schifo da solo Io v'avviso eh Vi sto avvisando E quello? Non gli arrivano i colpi Bello E questo chi è? Bello ora Ah quello di prima Il succhiacazzi di prima Io me la campero qua Me ne sbatto il cazzo Me ne sbatto Fanno tutti così Non lo posso fare io Dove siamo? Al dopo lavoro No, la molotov qua Brutto succhiacazzi Bastardo La molotov Allora, facciamo così Vediamo se funziona Ah, vabbè L'ha fatto lui direttamente Grazie, no, no, non c'è problema È scappato quel bastardone Ragazzi Si deve giocare così con Minchia Signori, avete visto i colpi A me non me ne farei un cazzo Non c'ho voglia di arrivare Io non arrivo Occhio che c'ho un medico lì Occhio ci stanno sfettando, raga Ok, il medico lì l'hanno fatto Ma quello lì in casa Meno male, dai Un po' di fetta di culo pure a me, dai Un po' di fetta di culo Mi stava per ammazzare come un cane Scali a fregarella Eh, mi dispiace zio Hai avuto sfiga La tua mina Non è bastata per uccidermi Mi dispiace E t'ho fatto mens da dietro Oh, ma... Ciao, succhiacazzi Come va oggi? Ne hai succhiato abbastanza, eh? Ti vedevo un po' stanco, in effetti Cazzo, ma era un demì Raga, ma avete visto? Io non mi dico cazzati Io, raga, non ci vedo Io, raga, non ci vedo Eh, cazzo Eh, via Volevi pushare il mio compagno Mi dispiace, ho scelto il momento sbagliato Eh, raga, ci stanno sfrettando L'affitto l'hai pagato Non mi guardare con quella faccia L'hai pagato o non l'affitto Qua ci vuole poco a sfrettare, eh? Un paio di colpi... ecco Un paio di colpi di tiger E questo è... Qua sdraiato, guardalo Nooo Ero sdraiato proprio davanti alla porta Che sfiga Proprio davanti alla porta Guarda la quanti ce n'è Questo col pack che sta a fa' Che sta a fa' questo col pack Sta mettendo le pizze in forno Sta mettendo Li mortacci tua, li mortacci E' lì pieno di nemici camperati Questo non spara una sega, non spara Eccolo E' qua davanti, signore Qui davanti Dove' andato? Era qua Io aspetto, signori Frega un cazzo Io aspetto Me la sto qua Preso, minchia Ragazzi, me la sto camperando peggio che un bastardo, comunque Mi sto facendo schifo da so... mai più, ragazzi, eh Occhio Eh, son morto Questo mi sta pushando, occhio Mai più, ragazzi, gameplay con ste armi Oh! Raga, via, via Arti... eh, son morto Sì, sì, artiglieri Amica Ma lo script e mi becca in pieno Invece no Dai, minchia L'ho preso in testa Ma come cazzo è possibile? Livello 60 Mi fa piacere Dimmi che non è nemica l'artiglieria, per favore Sciolto, minchione M4A1 Mi dispiace, ho scelto l'epoca sbagliata Quello, signore, si è sentito male Non so se l'avete visto Non so, boh Guarda quello Madonna mia Com'è precisa poi col bipode Assurda quest'arma C'è un po' tutte... Guarda, lo sta rialimando Ho preso un'altra volta Che schifo ste armi Baccio Livorno Scusa Questo è italiano Scusa, signore Ma hanno lasciato... È colpa dei miei iscritti Ma hanno lasciato 35 like E io ho dovuto fare il video Non è colpa mia Ok Questo mi ha ammazzato con la cortina fumogena Ok Va bene Va bene E niente, dai E niente Che cazzo vi devo dire, dai Se quello mi ha ammazzato con la cortina fumogena Un giorno mi ammazzeranno pure col... Col trattore di zio benito li mortacci tua Ragazzi, questo è Baghdad Questo è... Ho preso qualcuno lì... Lì in mezzo Ma che... È finita, signore È finita È finita È finita come la mia vita Comunque è onestissimo Dai, 28 kill e 16 morti Ci sta, dai È finita... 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 È finita...